L'incontro. Sei a me di fronte. L'attimo è bisonte, ne ha la possanza, ne ha dei suoi muscoli l'eleganza. Un ognomo amico, ma il suo nome non lo dico, si è sospeso alla lancetta in tutta fretta dell'orologio, che ti che tacca le ore degli arrivi e partenze, che han degli addii e del ciao tante valenze. Senza mai dopo, senza mai domani. Per questo, intrecciate, saranno le nostre mani. E mentre l'ognomo dondola, il mio cuore va in gondola. Fatti vedere, fatti sfiorare, fatti toccare, fatti abbracciare, fatti amare, fatti mangiare, fatti baciare, fatti assaporare. Che il digiuno è stato lungo quarant'anni, di mille malanni. Ora, adesso, sei qui, sei qui. Io sono con te, io sono con te. Sei qui, nel mio cono di sera. Non sei più una chimera. Il filo del sangue che pulsa ti ha sentito stanato, vertito, dorato, capito, compreso. Prima che il mio sguardo, leso dalla tua visione, ti concupisse, fissasse i contorni, per metterti a fuoco, a poco, a poco. Una gomena di sussulto, di emozioni girandola, intrisa, inzuppata, come olio di mandorla, nell'emozione di rorido amore. Leggero e intenso, mentre sento profumo di incenso, di saliva asciugata, risseccata, forte, spessa, gradassa, raggomitolata, infitte, lancinanti, sotto la pelle, dentro il costato dilatato, che piegano le gambe, ormai strambe. Sono punti di linee e di cerchi, concentrici di noi, tu, uomo, il solo che possa curare le ferite di me, io, donna, la sola che possa curare le ferite di te. La testa mi trottola, il petto che balza, sobalza, rimbalza, nel pugno di vita potente, richiama la gioia, tanto grande, da esser dolente, sfinita, infinita, sorpresa, appagata, nel grido di gola, ingoiato, sei tu, tu, sei, tu.